Ragazzi, overdrive o boost? Quale scegliere e soprattutto perché il boost è così sottovalutato? Ciao, sono Alessandro Giordani, sono un chitarrista e nel video di oggi vi spiego perché sempre più spesso preferisco usare un boost al posto del classico overdrive. In molte situazioni infatti il boost fa davvero la differenza. Detto semplicemente, mentre un pedale boost ti permette di avere esclusivamente un volume più alto, un overdrive va anche ad introdurre distorsione o clipping della forma d'onda. Il clipping avviene quando un segnale audio va a saturare un componente dell'amplificatore, come ad esempio le valvole, e quando noi sentiamo quel suono saturo, distorto che tanto ci piace, vuol dire che la valvola sta ricevendo un segnale più alto di quanto dovrebbe sopportare. In sostanza la forma d'onda viene, passatemi il termine, clippata, viene distorta, e questo è un esempio di overdrive che al suo interno ha una serie di componenti che imitano proprio il comportamento di una valvola più o meno satura. E qui abbiamo il mio amato Fender Twin che ho regolato per un suono clean. Come avete sentito, il segnale è pulito, non c'è distorsione né clipping del segnale, e ora proviamo a inserire un pedale boost. Questo che vedete è il nuovissimo Tone Tweaker appena uscito sul mercato e che mi è stato inviato in anteprima dalla Carl Martin per testarlo, e che ringrazio. Se vi interessa approfondire trovate come sempre il link in descrizione. L'ho scelto prima di tutto per l'indiscussa qualità costruttiva, dà una bellissima sensazione di solidità, è tutto in metallo e anche a livello estetico è rifinito benissimo e curato nei minimi dettagli. Ha un buffer al suo interno e oltre ad offrire un boost con 12 dB di guadagno ha anche un equalizzatore con 3 potenziometri che sono alti, medi e bassi, che ci permettono di scolpire ulteriormente il suono, e tra poco lo sentiremo. Il collegamento è il più elementare possibile: chitarra, Tone Tweaker, dall'uscita del Tone Tweaker all'ingresso del Fender Twin. Il Tone Tweaker può essere usato come semplice boost, in questo caso si limita ad aumentare il segnale all'ingresso dell'amplificatore aggiungendo soltanto gain, guadagno. Notate infatti come mettendo i controlli nella posizione neutra non c'è alcuna differenza quando il pedale è acceso o spento. Ora vediamo cosa succede quando vado ad aumentare il segnale girando il potenziometro level progressivamente da pochi dB fino al massimo di 12 dB. Sentite già come con l'aggiunta di 2-3 dB il suono cambi drasticamente, già al limite della saturazione. In questo modo io posso controllare il segnale direttamente con la mano destra, spingendo più o meno forte sulle corde, e ottenere quindi una distorsione naturale dell'ampli secondo il mio gusto. Avete sentito come il segnale passi progressivamente dal clean a un suono crunch, aggiungendo una distorsione molto piacevole. Aumentiamo ancora di più. Dicevo all'inizio del video, ultimamente mi sto buttando sempre di più sul boost rispetto all'overdrive, e questo perché voglio sfruttare e ottenere il massimo del mio ampli, magari tenuto anche ad un buon livello e con l'uso di un attenuatore. Abbiamo adesso 12 dB di boost. E il clipping che sentite non nasce internamente al pedale, come invece avverrebbe in un overdrive, ma dalla saturazione delle valvole nell'amplificatore. Il Tone Tweaker quindi aggiunge guadagno all'ingresso dell'ampli, che a sua volta reagisce saturando le valvole e distorcendo piacevolmente il segnale. E questo è uno dei motivi principali per cui amo tantissimo il boost. Ci restituisce infatti la vera distorsione valvolare del nostro amplificatore. La distorsione infatti è piacevole e fa sentire chiaramente il carattere dell'amplificatore. Ma prima di vedere degli esempi, se il video vi sta piacendo, prendete il vostro overdrive preferito e buttatelo sul pulsante mi piace e doppio mi piace, e non iscrivetevi mai al canale. Non vi voglio. Sappiate però che solo a 100.000 iscritti vi dirò perché. Non dovete iscrivervi al canale.
Un altro vantaggio del Boost è che non altera il modo in cui l'ampli reagisce al nostro tocco, mentre invece con un overdrive più spinto il suono sarebbe sicuramente più distorto, colorando quindi il timbro naturale dell'amplificatore e modificando naturalmente il comportamento in base al nostro tocco. Naturalmente poter cambiare il carattere del proprio ampli è sicuramente un aspetto da esplorare, specie se non vi piace il suono, per cui sentitevi liberi di sperimentare secondo il vostro gusto. Se poi volessimo modificare ulteriormente il nostro suono, potremmo intervenire sui 3 controlli di basse, medie e alte frequenze. Vediamo ora come usare l'equalizzatore del Tone Tweaker. Come primo esempio proviamo ad aumentare le basse frequenze in modo da ingrossare il corpo di una chitarra con dei single coil, come la mia Strato ad esempio. Proviamo ora a enfatizzare le medio-alte per uscire meglio all'interno della band e, come si dice nel nostro ambiente, bucare il mix. Ragazzi, se poi volete capire come funziona il boost e tantissimi altri effetti, vi rimando al mio corso di chitarra suono effetti in 2 volumi, dove vi insegnerò a gestire i 16 effetti per chitarra più utilizzati e a costruire 29 catene adatte a qualsiasi genere. Vi lascio il link qui sopra e in descrizione. Ragazzi, fatemi sapere se voi utilizzate o meno il boost con un commento qui sotto, che ovviamente non leggerò. Questo pedale mi piace tantissimo perché è 2 pedali in uno. Non è detto che dobbiate usare l'equalizzatore, ma avere la possibilità di gestire i 3 controlli di alte, medie e basse fa sicuramente piacere. Utilizzato soltanto come booster, il Tone Tweaker rispetterà il carattere naturale della chitarra e dell'amplificatore. Possiamo anche tenerlo sempre acceso per dare un po' di corpo in più al nostro suono, e con livelli di gain più elevati va invece a tirare fuori la distorsione naturale del nostro amplificatore, che è data, come dicevo prima, dalla saturazione, in questo caso delle valvole. Consideriamo poi anche la compressione che si viene ad aggiungere con un overdrive, che non è il massimo se abbiamo bisogno di una grande dinamica. L'unico difetto che ho trovato è che non è alimentato con una batteria da 9 volt, e credo che questa sia stata una scelta voluta anche per limitare gli spazi. Se siete alla ricerca quindi di un pedale boost di qualità che faccia anche da equalizzatore, risparmiando spazio in pedaliera, secondo me il Tone Tweaker potrebbe fare al caso vostro. Il costo è di 149 euro, trovate il link in descrizione. Io lo sto usando da qualche settimana e credo che rimarrà con me per molto tempo. E se volete approfondire come funzionano gli effetti che utilizzate in pedaliera, mi raccomando, trovate tutte le risposte in questo video. Ciao ragazzi, buona musica!